Ciao, ben trovata sul mio canale. Ciao da Stefano, ovviamente, che sono io. Titolo del video di oggi è Il narcisista senza coscienza. Allora, prima di iniziare ti chiedo se per favore poi metterai like a questo video, così che mi aiuti a far crescere il canale e potrò continuare a fare video sul narcisismo. Grazie. Seconda cosa, se hai qualche argomento da suggerirmi in tema di relazioni tossiche, puoi farlo. Qua sotto nei commenti scrivi l'argomento che dovrei trattare e lo prenderò sicuramente in considerazione. Terza ed ultima cosa, se non l'hai già fatto, ti invito ad iscriverti al mio canale. Qua sotto, oppure qua sopra in alto alla pagina, ci dovrebbe essere un pulsante con scritto iscriviti oppure seguimi. Premilo, è gratis, così rimarrai sempre aggiornata sui miei video dove parlerò di relazioni tossiche con narcisisti patologici, come riconoscerli e come gestirli. Chiusa parentesi. Il narcisista senza coscienza. Partiamo sempre dal presupposto che i narcisisti patologici possono essere sia maschi che femmine. Detto questo, andiamo a leggere cosa dice l'enciclopedia in merito alla parola coscienza. Che cos'è la coscienza? Secondo l'enciclopedia, la coscienza è la consapevolezza che le persone hanno in sé del proprio corpo, delle proprie sensazioni, ma soprattutto delle proprie idee, fini e azioni. Per un narcisista patologico le azioni sono sempre giustificate dai fini. E quali sono i fini di un narcisista patologico? Ricavare più vantaggi possibili dalla propria partner o dai propri amici. Un narcisista patologico potrebbe dire o fare di tutto per farti innamorare. Quando ti ha fatti innamorare, infatti nel love bombing iniziale, quando ti corteggia, love bombing significa bombardamento d'amore ovviamente, perché non è un corteggiamento normale, ma è proprio un bombardamento di paroloni, io ti amo, cioè sei la donna della mia vita, penso di averti conosciuto in un'altra vita, siamo fatti per stare insieme, siamo anime gemelle. Le parole usate all'inizio da un narcisista patologico sono tanto forti che la preda, ovviamente, si sente a volte imbarazzata da queste parole, perché l'obiettivo del narcisista patologico che sta recitando all'inizio è farti innamorare il prima possibile, dicendo, magari facendo, quindi cercherà di capire i tuoi interessi e sembrerà l'anima gemella perché i tuoi interessi diventeranno uguali agli interessi del narcisista, quindi è la cosa identica, quindi sembra davvero un angelo piovuto dal cielo, ripeto, può essere sia maschio che femmina. Ora, detto questo, è una recita, ti sta ingannando, perché poi quando tu sarai innamorata di lui, inizierà a svalutarti, cambierà atteggiamento, diventerà scostante, non presente, a volte offensivo, molto spesso acido. E tutto questo sai perché lo fa? Perché ha bisogno di intrappolarti nella relazione. Una volta che ti ha intrappolato, inizierà a tenerti in basso, perché lui intanto inizierà a cercare altre prede, perché non ha coscienza. Ma soprattutto questa mancanza di coscienza la vedrai alla fine, perché una persona che all'inizio ti ha amato non può scartarti alla fine dal giorno alla notte in un momento dicendoti la nostra relazione finisce qua. Magari per telefono, magari con un messaggio, magari sparendo e basta. Quando una persona fa così vuol dire che non ti ha mai amato, ma soprattutto quando una persona fa così vuol dire che non ha coscienza. E sai perché? Perché crei uno shock, dai una delusione talmente tanto grande alla tua partner o al tuo partner che ci metterà molto tempo a riprendersi. Una persona del genere, il narcisista patologico, che ti lascia senza coscienza, senza rispetto, non dandoti una spiegazione, anzi se te la dà ti incolperà e basta, sparendo, lasciandoti per telefono, è una delusione così grande che solo una persona senza coscienza può fare una cosa del genere, un incosciente. Cioè una persona che ha fatto delle cose, le sue azioni, pensando, perché lui ha pensato, il narcisista o lei, la narcisista ha pensato, sapeva cosa stava facendo all'inizio, sapeva di volerti fare innamorare, soltanto che ha perso interesse, perché perde interesse quando ti ha già agganciato, sei troppo scontata e quindi va oltre. Quando poi chiederai un po' di più, chiederai spiegazioni, magari perché un giorno è presente, un giorno scompare, oppure perché è sempre offensivo, perché non mantiene le sue promesse, chiedi spiegazioni, quindi cerchi di
mettere alla pari la relazione, ecco che il narcisista ti dice ciao, grazie, la nostra relazione finisce qua. E tu dirai, ma come? Non mi avevi detto che ieri che mi amavi, sembrava che le cose funzionassero. Va bene, oggi non ti amo più, ciao e grazie. E sparisce. E se tu lo cerchi, o ti blocca o non ti risponde. Questo è un atteggiamento di una persona che non ha coscienza e credimi che capirai col tempo che una persona del genere è meglio perderla che trovarla. E non essere invidiosa della prossima partner o del prossimo partner del narcisista. E sai perché? Perché è un'altra vittima che verrà utilizzata per poi essere scartata. E se non la scarterà, te l'ho detto anche in altri video, è semplicemente perché tiene la testa bassa e fa umilmente ciò che vuole il narcisista, quindi gli offre dei vantaggi economici e sociali e non chiede tanto, quindi è facilmente gestibile. Ma una relazione sana e sincera, il narcisista patologico non la vuole, non l'ha voluta prima di te e non la vorrà dopo di te. Vorrà solo utilizzare e sfruttare le persone in ogni ambito della vita. Perché un narcisista patologico, prima di tutto, e lo ripeto, è una persona senza coscienza. Se metabolizzi questo fatto e lo metabolizzerai col tempo, che tu sia maschio o femmina, vedrai che starai molto meglio e andrai oltre questa brutta avventura che ti è capitata. Credimi. Stiamo uniti, leviamoci sopra i narcisisti patologici, ricorda e ripeti il motto, l'empatia diverrà la mia magia. In un mondo sempre più egocentrico, quindi narcisistico, persone empatiche sono davvero preziose. Tieni buona questa tua qualità e diffondi più notizie possibili in merito al narcisismo patologico, perché la conoscenza salva la vita. Ci sono tante persone che soffrono per colpa di narcisisti e andrebbero informate. Ripeto, i narcisisti patologici li trovi dappertutto, in amore, in amicizia, sul lavoro e ovviamente in famiglia, quando papà o mamma potrebbero essere narcisisti patologici. Grazie di avermi seguito. Ciao da Stefano.